5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, cancello, sinistra, 2, gira 30, destra, 3, più tieni, sinistra, 4, meno 30, sinistra, 4, 30 Cancello, blu, destra, 3, sinistra, 4, lunga 50, destra, 5, lunga, tieni 80, non stati alla fine Muro, destra, 3, più Muro, destra, 3, più 50, piega, destra, attenzione, destra, 5 Soprino, sinistra, 2, più, gira, sporca 30, destra, 5, più 40, sinistra, 4 30, destra, 4, lunga, lunga, chiudi alla fine 40, sinistra, 5, comprensione 30, sinistra, 3, più 70, destra, 4, meno 50 Destra, 4, meno 40 50, sinistra, sinistra, 3, più gira 70 Sinistra, 2, 30 E sinistra, 5, su fine 61 61 52 68 59 69 60 62 63 62 62 63 64